E' qui la fiesta, si ragazzi, forza ragazzi! Cosa mi fai, l'imitatore, zio? Però c'è troppa confusione in sto posto, eh! C'è confusione, il pareggio di fratelli, papere! Papere! Oh, se mi troppa a posto le cose, eh! Oh, sembravi uguale, zio! E' qui la fiesta, si, fratelli! Oh, lui, eh! Oh, lui, eh! C'è un altro! Lui, lui, lui! E si prosegue con la fiesta! Qui si va, l'addirittura sul bancone! E ora anche sul pavimento! Festa di compleanno! Auguri! Anche per il nuovo taglio di capelli! Una bella torta! Ne volevo un po' anche fido! Altra torta! E altro disastro! Non esitate a mandarci i vostri esilaranti home video! Ne siamo ghiotti!